La pavana ci invita a ballare, non un ballo sfrenato, ma composto e solenne, come nelle corti del 5-600, quando era molto in voga. Essendo un ballo dall'andamento maestoso, si è pensato che all'origine ci sia lo spagnolo pavo, pavone. Ma pavana potrebbe indicare anche Padova, la città dove forse nacque questa danza. E siamo alla pavana veneziana, che mette in moto la fantasia. Già, perché in questo caso la pavana è una voglia intensa, uno sfizio, un capriccio. Cavarsi a pavana significa appunto togliersi una voglia e al tempo stesso prendersi una bella soddisfazione e anche levarsi una curiosità, insomma un appagamento totale. Che è un po' diverso dall'esaudire un desiderio, perché con la pavana entrano in gioco una fissazione e un puntiglio che sconfinano quasi nella rivalsa. Ti te ga cavà a pavana, eh? Cavarsi a pavana, ma sapete alla fine cos'è sta pavana? La pavana è la pipita. Attenzione, pipita, non pepita. Pipita è la pellicina che si solleva attorno alle unghie delle mani, quei pezzi di pelle indurita che danno molto fastidio e finché non li strappiamo via non siamo contenti. Ecco, forse cavarsi a pavana viene proprio da qui. E adesso sapete cosa vi dico? È arrivato il momento! Gona pavana da cavarme! Costi quel che costi, che mi arrestino pure, ma adesso io voglio dare da mangiare ai colombi in Piazza San Marco!